facciamo i primi step da soli che hanno a che fare con la scelta del nome da rapper di barba scura e la scelta dell'outfit posso leggere un commento che mi ha fatto ridere barbasco barbasco il barba x potrebbe essere carino barba boss del pop in baby barba boss del pop in potrebbe essere una ne è partito anche un altro che sfera e barba ha vinto questo sfera e barba tutta la vita ok abbiamo scelto il nostro nome adesso dobbiamo capire come vestirlo per tutti quelli che si sono appena collegati non l'abbiamo rapito non siamo membri di qualche cellula terroristica vuole tutto lui è lui che si è messo così e noi non cerchiamo niente ora ci manca la parte tecnica tra virgolette per creare la canzone giusta per creare la it estiva a questo punto eccomi qua bella come va non vediamo che esperto a chiamare musicale abbiamo chiamato fai vede un po di ice che c'erano cielo è una collana pazzesca fra qua guarda non hai capito il livello di ice è superiore è superiore livello già fatto il quanto costa il tuo outfit penso penso sia inestimabile è stato valutato un po più della gioconda rimparlo io ho aperto già le note del mio mac se mi sto fin quando per per scrivere delle barre fai un piccolo momento autobiografico esponiti a shade poi ci proviamo un attimino a mettere un po di vissuto un tempo io ero un elio scettico ricordiamo ricordiamo la parzialmente sono ancora convinto che il sole non esista c'è stato piazzato lì nel cielo da da loro dall'alto non è altro che una lampacera che sta per per fulminarsi questa consapevolezza mi ha spinto a cercare di raggiungere quella lampadina purtroppo mi sono bruciato e sono caduto il moderno caro poi cadere sono stato salvato da una persona bilga rossi big gates da bill gates ed oggi io sono qui soprattutto a difendere bill gates e su interessi c'è diritto di impiattare i microchip attraverso i vaccini e soprattutto il suo diritto di piazzare le onde 5g che ci fringano come il microonde giusto questo è il mio proposito di vita questo è il motivo per cui sono oggi combatto combatterò contro chiunque cerchi di impedire a bill gates di mettermi un microchip dentro il braccio giusto giusto mi sembra una buona base di partenza il mondo è questo il mondo è questo ok comunque il nostro chate ha finito il testo Sfere barba in the house Ehi Anni fa bello mio mi era venuta un'idea pensavo che il sole fosse una lampada che ora invece quando prendo il micro beach ti entro dentro come bill con il microchip qual è il 5g dimmi dove corri che il 4g a me già dura 4 giorni sono Sfera e barba il tuo nuovo dio la mia barba non è fatta sotto il fatto io la terra non è piatta la terra è la mia piazza l'unica cosa piatta qui è la tua ragazza ho capito adesso perchè io odio il 5g non desiderizza l'antenna mentre a lui si fate teoria a caso io teoria del caos sono fresco come fare il rap sopra la house vi saluto complottisti allora ciao la mia laurea non è fake è fake il vostro account perfetto vi saluto complottisti allora ciao la mia laurea non è fake è fake soltanto il vostro account